Prendilo! Prendilo! Allora, dai! Prendilo, dai! Dami! Dami il gioco! Dai! Dami il gioco! Dai! Dai il gioco! Il gioco, Dex! Dov'è il gioco? Dai, prendilo, dai! Oh, bravo! Vieni su qua, dai! Bravissimo! Prendilo, dai! Dai! Cos'era? Cos'era? Vieni, vieni qua a cercarle, dai! Cerca, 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 cerca! No, aiuto! Cerca, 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 cerca! Eccolo! Quello giallo non gli piace! Dai, prendilo! Dai! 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 Perchè? Perchè no? Perchè no? Perchè no? Dai! Dai! Perchè no? Perchè no? Perchè no? Perchè no? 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 E' un mio questo! E' beeeernoo! Ok, ok, ok Ok, ok Ok, ok Eccola Ow No, go down her Eccola Oof Pedo